Grazie a tutti e abbiamo organizzato questa piccola cosa per cercare di colmare questa distanza che c'è tra noi e te tra la Svizzera e il Canada tra queste nove ore di decalaggio orario e chilometri e chilometri che ti separano ci manchi tanto ti vogliamo bene spero che la tua giornata del diciottesimo sia bellissima ci vogliamo bene tanti auguri le facce GIOIOS ANNIVERSATE Ciao Karim tanti auguri di buon compleanno finalmente se il maggioreno è che tu e l'unico minorenne è questo qui ti aspettiamo a festeggiare e finalmente potrei entrare a vino senza che si può bacchino fuori GIOIOS ANNIVERSATE Sutra è tvoi veliki 18. ragione da ti bude sretan e da svaki dan tvo'givota bude uspiesan e da ti e dai preli più smicni che ti spiega da svilas iz lice volite ljubiti dva tetka sretno oh bella Karim tanti auguri uno come Karim l'unico otto come il numero del miglior giocatore di hockey e insieme danno come il numero del miglior giocatore di hockey auguri Mino Karim spero che tu possa passare un fighissimo diciottesimo compleanno spero che torni presto e spero che ti spacchino per lì anche se non fai la festa con noi bella Karim tantissimi auguri di buon compleanno finalmente anche tu 18 anni devi tornare in Svizzera se vuoi soffrire dei tuoi vantaggi nell'essere maggiore in Canada devi aspettare ancora tre anni tutto torno ti aspetto ciao Karim tantissimi auguri ci manca un sacco e non vediamo l'ora di riavervi qui con noi per passare un'altra versione e fate un video di Svizzera se stavate i 18 mi raccomando torna presto ciao Karim tanti auguri a te per i tuoi nomi buon buon compleanno Karim ciao tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri cari tanti auguri caro cari tanti auguri cari tanti auguri cari ciao fulginone non vediamo l'ora di tanti ci manca ci manca ci fate un uomo grande tanti auguri cari auguri cari Aspetta dolce da! Aci! Happy birthday! Acivati! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a cari! Tanti auguri a te! Auguroni in roccia! Adesso! Ciao! Ciao Tori! Ehi Toro, tantissimi auguri per i tuoi 18 anni! Festeggia bene! Ciao! Ciao! Dari ma auguri zio! Con in macchina faccio un incidente per te! Vent'anni no? Quanti anni fai? 25 auguri me! E' bellissimo! Ma guarda è importante questo! Il Giotto cazzo! Quando sarai qua poi spaccati a me? Con me? Un momento? Si! Stai crescendo cazzo ragazzo! Ma ti chiamo ancora ragazzo! Ma sei già un uomo! Uffo! Canadi! Si! E si! Quando torni ti figli! Che torno anch'io! E poi... Sai com'è! Si va figlio! Tanti auguri bello! Tanti auguri cari! Un abbraccio! Ciao! Ciao cari! Facciamo gli auguri da questa piazza dove ne abbiamo passate tante quando eravamo piccolini e molto belli! Quindi... Tanti auguri! Auguri cari! Beh... Adesso stai per arrivare 18 quindi... Mi inizio da dire... Auguri e... Boh! Sei un cazzone! Cari! Siamo qua per farti gli auguri per i fuori 18 anni! Per parteggiare tutta una volta! Quindi... Buon compleanno e parteggia lì! Mauve! Auguri cari! Auguri man! Carlo Cari! Auguri grandi! Seri 20 anni! Seri un mio! Acomada sui glaci! E stai da sti! Fondere il mio cuore! Un bacio! Halo Cari! E sve najbolji povedano tvojom rođen dana! Živi zdov da si nam puno, puno godina! I puno pozdrava iz očetvira od Senaga, od Birnace, od Kenana, Edina i Odinina! Ciao! Ciao! Ciao Bomber! Sto facendo questo video grazie a tua sorella e Amanda! Mi hanno fatto l'invito di darti gli auguri! In effetti ti auguro un buon compleanno! Divertiti! Li fai solo una volta, 18 e... Buona fortuna lì in America anche con Locke e tutto quanto a scuola! E... Ci vediamo! Fate sentire quando sei qua! Cari me sveto, rođen dana! Puno sreće! Svega što želiš u školi, u svijetu, u svijetu! Želi ti maja! Ciao! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri caro cari! Ti vogliamo bene! Tanto, tanto! Bye bravo! Ciao! Grazie a tutti Grazie a tutti